Stai, stai. Ah, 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 stai. Oh, l'amore mio bella. Papà, perdina là. Oh, guardate, un'altra volta, oh, un'altra volta, oh. Adina, che devo fare, è un macello questo. No, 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 vai a... Te, te hai pisciato con la capoce. Ma te è mezz'ora. Sappiamo che ti frequentavi con lui. Ma qualsiasi cosa che ti ha promesso, non la mantieni. Ti ha incastrato. Sono un amico dovevo io. Sì o no? Io del diritto. Ah, ah, vici. Eh, no. C'è così. Perché così inseguo andavanti. Non ne so più quelle da brigare. Bravo. Volevo te, rispettalo. Oh. Ah, ah, ah! Ah, ah!